tutto svaniva tra i finestrini del vecchio treno come un nastro a tutta velocità sullo schermo mentre fingevo di non guardare cercando il volto che oscillava tra i binari paralleli della vita e sentivo i suoi pensieri che stringevano le mani accovacciate sulle gambe nascoste da fiori gialli per sempre eterni stampati su quella gonna ma non vedevo anelli a definire stato ed età e nel rollio del treno la vidi scivolare sulle onde e sorridere correndomi incontro con le braccia aperte ma non una parola trovai per non sembrare banale e quando lei si alzò per scendere stirò i suoi fiori e prima di svanire ne sono sicuro si voltò per rispondermi a quella domanda che io non le feci mai grazie grazie grazie